Ciao a tutti e bentornati sul mio canale. In questi ultimi giorni d'inverno con la primavera alle porte ho avuto un'idea. Ho deciso di lasciarmi ispirare dai libri che leggo la sera ai miei figli prima di dormire. In queste sere stiamo leggendo l'albo illustrato che si intitola Il ladro di fiori. Ve lo consiglio, è veramente un bel libro e i miei figli me lo fanno leggere anche 2 o 3 volte di fila. Mentre lo leggevamo, i miei bambini mi hanno fatto notare che nel prato davanti a casa nostra ci sono tantissimi fiori gialli proprio come quelli raffigurati nel libro. Così abbiamo deciso di raccogliere un mazzolino di questi fiori il giorno dopo. Quando ci siamo svegliati però pioveva. Allora abbiamo aspettato con pazienza sperando che la pioggia passasse. Dopo aver accompagnato i bambini all'asilo, ho potuto rilassarmi quei 10 minuti nella mia giornata facendo colazione. Ho utilizzato questa tazza che in realtà è di mia figlia, per fortuna non mi ha visto perché sennò si sarebbe arrabbiata. È molto carina, all'interno c'è un unicorno e l'ho trovata sul sito di Sinsei. Questa mattina ho potuto mangiarmi i pancake che mi ha preparato mio marito perché anche lui ha avuto un pochino più di tempo prima di rientrare a lavoro. Dopo aver recuperato i bambini all'asilo, abbiamo notato con tanto stupore che il cielo si era aperto e quindi finalmente siamo potuti uscire giù di sotto nel nostro prato. Mia figlia ha raccolto un piccolo mazzolino di fiori gialli che in effetti erano proprio identici a quelli del nostro libro. I miei figli avevano ragione. Io non mi ero nemmeno accorta della presenza di questi fiori. È proprio incredibile quanto i bambini non diano niente per scontato e guardino ogni singolo dettaglio, mentre a volte noi adulti ci dimentichiamo di soffermarci nell'osservare i dettagli del mondo e della natura che ci circonda. Un altro dettaglio che hanno notato i miei bambini mentre raccoglievano i fiori dal prato è che ormai questi fiori erano già andati a dormire, in effetti era pomeriggio inoltrato. Come vedete sono chiusi. Una volta che li abbiamo portati in casa e posizionati in un vasetto con l'acqua, i fiori si sono aperti e sono rimasti così per diversi giorni, anche se la sera tendevano di nuovo a chiudere la loro corolla gialla. Nonostante siano di semplici fiori di trifoglio, sono veramente carini e anche se ogni anno li vedo sbocciare nel mio prato, non mi era mai venuto in mente di raccoglierne un po' per decorare la casa. Sono molto belli, sono molto decorativi e rendono subito l'ambiente speciale. Nell'attesa che arrivasse l'ora di cena, abbiamo deciso di preparare una torta seguendo la ricetta della nonna. Ultimamente sto trascrivendo tutte le mie ricette in questo libro che ho trovato su Temu. Secondo me è veramente bello sia a livello estetico ma anche molto pratico perché potete raccogliere all'interno tutte le ricette della vostra famiglia. È presente anche un indice che vi permette di ritrovarle molto facilmente all'interno delle pagine. Se vi va di provare questa ricetta, trovate tutti gli ingredienti e tutto il procedimento completo in un video dedicato sul mio primo canale. La ricetta in questione è il rotolo alla Nutella. È una torta che piace sempre ai bambini e noi la utilizziamo sia per colazione ma anche per le merende. È facile da preparare, i bambini si divertono a cucinare insieme a me e sicuramente si divertono anche a mangiarla. Infatti, nel giro di 1 o 2 giorni questa torta è finita.
e quindi non passa mai tantissimo tempo finché io non ne vada a ripreparare un'altra, o da sola o con l'aiuto dei bambini. Ci si mette veramente poco tempo a preparare questa torta, quindi ve la consiglio. Vi lascio il link giù in descrizione del mio video ricetta, oppure andate a cercare nella playlist delle ricette sul mio primo canale. La torta era buonissima, ma soprattutto è stato bello fare qualcosa insieme senza fretta. Vivere in campagna ci insegna ogni giorno ad apprezzare le piccole cose, come un fiore raccolto, il profumo di una torta appena sfornata, il silenzio dopo la pioggia.
Io sono grata per tutti questi momenti, cerco di tramandare questo messaggio anche ai miei figli, sono grata di apprezzare la lentezza, la bellezza nascosta nelle cose semplici. Se anche voi amate questo modo di vivere, vi invito a lasciare un like a questo video e ad iscrivervi al mio canale per accompagnarmi in queste piccole giornate di campagna con la mia famiglia. Spero che il video vi sia piaciuto, adesso vi saluto e ci vediamo il venerdì qui su questo mio canale con un nuovo video. Ciao, a presto!